Bibbione si è svegliata così. «245 millimetri di pioggia che si è abbattuta sulla località dalle 2 alle 7. Strade, scantinati, garage, negozi allagati. 60 centimetri d'acqua, abbiamo raggiunto il livello, come si vede dai muri, che sono anche scoppiati, e poi abbiamo chiamato d'urgenza i vigili del fuoco che sono intervenuti nell'immediato e hanno attivato le pompe loro sommerse, anche se noi abbiamo 3 pompe sommerse giorno e notte in funzione e 2 in aggiunta di proprietà. Quindi 5 pompe sommerse più quelle dei vigili del fuoco sono riusciti ad abbassare il livello dell'acqua, però i danni sono ingenti. Protezione civile, vigili del fuoco, polizia locale al lavoro per ore tra Viale delle Costellazioni, Corso Europa, via Orsa Maggiore e le laterali. A distanza di ore la situazione qui in una laterale di Piazzale Zenit è ancora così. Più si va avanti, come potete vedere, più si alza il livello dell'acqua. Residenti e commercianti disperati. Manca la corrente, le pompe sommerse non funzionano, non si è visto nessuno. Gli unici che gli hanno dato una mano sono i pompieri che appena chiamati sono arrivati e mi stanno svuotando scantinato. Bisogna sistemare idrovore, bisogna sistemare tutto il setto. Sono cambiati i tempi, ma bisogna adeguarsi ai tempi. Questa è l'unica cosa che voglio dire. Danni ne ho finché volete. Caldaia sotto, ascensore, tutto. Tutto bagnato da stamattina alle 6 che siamo qua. Perché non c'è manutenzione a Bibbione? Non c'è manutenzione, non puliscono. Sono tutte, come li chiamano, tutti pieni, tutti che vengono su. Tutti qui è ancora completamente allagato dopo ore. Dopo ore sì, e chiamo la pioggia ancora. Non so chi ci viene a dare una mano o qualcosa, perché anche comunque il condominio non ci ha aiutato. Noi abbiamo dovuto chiamare noi i vigili del fuoco e tutto quanto, l'idraulico che ha messo altre pompe e tutto questo problema qua. Danni ingenti anche lungo le spiagge principali, con sdraio e ombrelloni sommersi dall'acqua e veri e propri canali tra la sabbia. Il nubifragio ha colpito, anche se in misura minore, Caorle.